mi hanno creato duecento anni fa nessun altro è come me la tua forza la tua velocità la tua resistenza sono uniche puoi usare questi doni in una guerra che ti appartiene io combatto a modo mio non puoi fermare la razza umana nessuno può fermare la loro autodistruzione devi seguirmi la fuori c'è un intero esercito di mostri simili a me saranno migliaia tutto il mondo rischia l'estensione la prima volta che ti ho guardato negli occhi ho visto le tenebre sono un mostro solo se ti comporti come loro frankenstein deve essere distrutto dio ti maledirà lo ha già fatto